Fissate la bandiera! Non sono la ciurma ideale. Non è il classico pappagallo. E' il mio piccolo dono, si sentite di... E non è il capitano più abile. Fatto male? Ma c'è una cosa... Premio pirata dell'anno. Tu pirata dell'anno? Che può cambiare tutto. Usa quel trofeo, c'è già il mio nome. Ecco il piano, andiamo a Londra. Capitano, il regno della regina Vittoria. Io odio il piratio! Ce la ridiamo del pericolo. A me non piace il pericolo. Abbandonare la nave! Pirati, briganti da strapazzo. A Pasqua.